Preghiera. O bella e immacolata concezione, io prostrato qui innanzi alla benedetta vostra immagine e riunito in spirito agli innumerevoli pellegrini che nella grotta e nel Tempio di Lourdes sempre vi lodano e benedicono, vi prometto perpetua fedeltà e vi consacro i sentimenti del mio cuore, i pensieri della mia mente, i sensi del mio corpo e tutta la mia volontà. O Vergine Immacolata, procuratemi innanzitutto un posto nella Patria Celeste e donatemi le grazie tanto sospirate e fatte che venga presto il sospirato giorno in cui arrivi a contemplarvi gloriosa in Paradiso e quivi per sempre lodarvi e ringraziarvi del tenero vostro patrocinio e benedire la Santissima Trinità che vi fece si potente e misericordiosa. Amen. Buon impegno e vi auguro una santa giornata. Ciao a tutti.